... Beh, te devo ringraziare. Mi hai dato una salvata a cazzola del cortello. Meglio a me che a te, no? Io ho due ragazzoli da ascoltare. Che altro mi potevano fare? Due ragazzoli? E chi cazzo sei? Come ti chiami? Gerardo. Gerardo il Barbaro. Porca puttana, eri il mito mio da Pischello. Ma come cazzo ti seri tutto così? Per carcere panvecchià che non ce lo sai. E la batteria tua? Com'è finita? Tra uno gli hanno sparato all'ultima rapina che mi ho fatto. L'altro si è portato via un cancro. E' il terzo invece di infarto a San Vittore. Sono rimasto solo. Te sei scelto un mito sbagliato, lì vai. Domani esco. C'è qualcosa che posso fare per te. Salve, c'è Mirella? Per davvero una vita migliore. Una vita migliore? Pecchi. Quello che ha fatto, l'ha fatto perché gli piaceva a lui. Quelli come Gerardo pensano solo a se stessi. Vivono soli e morono soli. Ed. Sì. Grazie a tutti.